Speed, vai, 5, 4, 3, 2, 1, più, sinistra avanti 80, sinistra 3 meno, subito destra 2 più, via così, apri lo stesso, via cazzo, sinistra 3 più, subito destra 3 più, via, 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 dove c'è buono, tornante destro, 60 sinistri, tornante destro, usa più i freni, un po' di più i freni, in sinistra 3 meno 2 volte, buona, via, tenta 3 più lunga, aggancia, aggancia dentro, metta, giù, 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 si aggancia un po' più forte, no, no, vai, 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 via, attira lì, ggancia, sui su, sinistra 3 meno, continuo a 3 più, occhio, occhio, 3 più, 3 più, occhio, 3 pochino, e poi giù, più, destra 2 più, così, e sinistra 3 meno meno, dentro, vai col gas, via, 80, sinistra 3 più, subito destra 2 più, frena un po' più avanti, dentro, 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 via, oh, canta, sinistra 3 meno, la devi andare sul torno, no, è la, ok, 2 più, 2 più, aspetta, ha più, su il gas, su il gas, anticipo un po' il gas, è uscita, 50, sinistra 3 più, più, via, tornante destro, 60 sinistra, tornante destro, in sinistra 3 meno meno, via, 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 3 meno meno, 2 volte, 2 volte sotto, aspetta, aspetta, così, via, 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 non frenare, non frenare, via, ricordati, giù, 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 vai fuori, 3 più, 3 più, tiene, 3 più, o più tiri, vai, vai, dentro, dentro, sei su, 3 meno, 3 meno, aspetta, via, 3 più, via, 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 restra 2 più, ritardo, ricordati adesso 2 più, e sinistra 3 meno meno, 3 meno meno, aspetta, giù, 80, sinistra 3 più, subito dentro 2 più, torna l'omai su, torna l'interno, dentro, dentro, così, giù, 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 abito, spianzo, 80, sinistra 3 meno, non sta nel centro stradale, destra 2 più, destra 2 più, destra, via, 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 sinistra 3 più, subito dentro 3 più, occhio, 3 più subito, vai, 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 60, tornante destro, dentro, via col gas, in sinistra 3 meno o meno due volte, 2 meno o meno due volte, 2 seconda, destra 3 più, più lunga, dentro, non frenare, stai lì, vai lì, giù, gas, stessa cosa qua, dentro, giù, gas, vieni da lì, via, 3 meno, bravo, 3 aspetta, via, 3 più, tra l'altro, destra 2 più, 2 più, aspetta, via, dentro, aspetta, aspetta, via, 80, più, destra 2 più, continuate più, vai, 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 ok, 80, sinistra 3 meno, bravo, così, traiettoria, va dentro, 3 meno, subito dentro, più, aspetta, via, 50, sinistra 3 più, subito dentro 3 più, occhio, 60 sinistri, 60 sinistri, copio il buco là, è tornante destro, dentro, in sinistra 3 meno o meno due volte, 3 meno o meno due volte, dentro, vai, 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 via, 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 dentro, dentro, troppo, via, occhio che vuoi, stai qui, stai su, stai su, stai su, stai su, ok, passa, passa lui, stai su, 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 stai 3 più vai, vai, via, via, via Seguilo bene, così, ho tanta, si sta 3 meno Tornata, si sta 3 meno Due più, due più, dentro Aspetta, via Sì, sta lì, dai Si sta 3 più, occhio, subito, resta 3 più, occhio, non posso sbagliare tanto Ok, con sinistri, tornato e destro Tornato e destro, in sinistra, 3 meno meno, due volte Dentro, da meno o meno due volte, aspetta Più, 3 più occhio Non frenare, un po' più di botone, 3 più, via Questo è 3 più occhio, tieni Guarda che qui, dentro, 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 adesso, dentro Sì, sta 3 meno, 3 meno Non di centro strada, via 3 più, ritardo, resta 2 più Dai che lo teniamo lì Via, via, la volta, non posso aspettare, vale Lascio la sua, vale Così Aspetta Via Bravo Cazzo qua, dai da lì, qualcuno è incredibile Sinistra 3 più, subito, resta 2 più Dentro, via, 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 via Abba lo stesso, dentro 80 Sinistra 3 meno Subito, resta 2 più, non va via Noi no, 2 più, 2 più Via Via 80 Sinistra 3 meno, 3 più Occhio 60 Sinistri Tornante destro Tornante destro In sinistra 3 meno, meno, 2 volte 3 meno, meno, 2 volte Così lasciare a sicurare Via 33 più, occhio lunga Agaccia Via 80 Guarda E' uomo Agaccia 33 più Cazzini Stai largo 63 meno Sopra Così Dentro Sprena Lascia, lascia, lascia Via, via, via Bravo 3 più Sinistra, resta 2 più Così Bravo Aspetta Lasciare volare Via 3 meno Mino Aspetta Via 80 Sinistra 3 più Siamo Subito, resta 2 più Sempre taglia il cordolo Taglia dentro Via, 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 via Via con casa Apriamo lo terzo Giunuto 80 Mi raccomando Adesso andiamo a sinistra Sinistra 3 meno Sinistra 3 meno Sinistra 3 mai su Questa è piena Questa è piena Dentro Piena, piena, piena Ok Dentro 3 meno meno Due volte Vai, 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 vai Giulia Oh, ma quanto Chiara Sobre da Hattie Sperre Sperre Sperre